Nella solennità del Corpus Domini, la Chiesa di Roma con il suo Vescovo si è ritrovata sul piazzale della Basilica di San Giovanni in Laterano per la Santa Messa e da qui la lunga e suggestiva processione di diaconi, vescovi, cardinali, sacerdoti e fedeli che ha portato il Santissimo Sacramento, tra canti e preghiere, a toccare il cuore della città attraverso Via Merulana fino a Santa Maria Maggiore dove il Papa ha impartito la benedizione. Gesù Eucaristia, immagine tradizionale di questa festa e culmine della celebrazione, è stato anche al centro dell'Omelia del Pontefice che ha invitato le migliaia di persone presenti a fare memoria di quel pane spezzato, simbolo dell'amore di Dio per ogni uomo su cui si fonda la storia della nostra salvezza. Ricordare, cioè portare nel cuore quanto il Signore ha fatto per noi, ha spiegato Bergoglio, è essenziale per la fede, come l'acqua per una pianta e diventa anche l'antidoto più efficace alla frenesia della vita che ci fa voltare pagina in fretta, ci fa essere voraci di novità ma poveri di ricordi, superficiali, indifferenti, inerti e frammentati. Eppure in questa frammentazione Dio, affermato il Papa, si fa prossimo con amorevole fragilità che è l'Eucaristia e viene a guarirci e consolarci. In questo cibo umile c'è tutto il gusto delle parole e dei gesti di Gesù, perciò ricevendola si forma in noi una memoria grata perché ci riconosciamo figli amati e sfamati dal Padre, libera perché il suo perdono sana e mette pace, paziente perché nelle avversità sappiamo che lo Spirito resta con noi. L'Eucaristia, ha concluso Francesco, ci ricorda però innanzitutto che siamo il popolo di Dio, un solo e unico corpo. L'Eucaristia è il sacramento dell'unità, chi l'accoglie non può che essere artefice di unità perché nasce in lui, nel suo DNA spirituale, la costruzione dell'unità e questo pane di unità ci guarisca dall'ambizione di prevalere sugli altri, dall'incordigia di accaparare per sé. dal fomentare dissensi e spargere critiche, susciti la gloria di amarci senza rivalità, invidie e chiacchiere maledicenti.